VIVA MANGO Questo non va bene Beh possiamo andare quando lo diamo Ti senti lì in fondo porca puttana? Questo non va bene Ciao io sono Stefano e mi occupo della promozione Ah pensavo che è presentarmi No e lui è Oscar Ah ok ok Questo non va bene Così che hai del marsupio Uè vieni in giro Questo è bello eh Accattate mille Come ho detto prima resti sliz Però non assomigli tanto Sofia Loren Di lì è nata l'idea quasi per caso Di Ah cazzo no Mi sono perso Tanto mi ero già incardato Vai Chi parte? Tu VIVA La rifai Sto dicendo vai vai VIVA Mango Ciao Stef Sì che hai del marsupio Sì che hai del marsupio